Con Tessingiu si è arrivati alla 56esima edizione e quest'anno c'è una importantissima novità che è data soprattutto dal progetto di allestimento che è stato seguito da dei ragazzi di San Uveo, quindi professionisti che si sono riuniti appositamente per fare questa progettazione ed è un'idea che speriamo vada a protrarsi anche nel futuro in modo che anche la mostra abbia una continuità con nuove idee e nuovi stimoli. Per quanto riguarda la mostra al Muraz? La Biennale della Fiber Art che inaugurerà il 5 di agosto è il terzo appuntamento di un progetto nato per indagare le sperimentazioni del mondo dell'arte contemporanea riguardanti appunto la Fiber Art. Quest'anno abbiamo circa 20 artisti e abbiamo anche una sezione speciale dedicata agli studenti dell'Accademia di Belle Arti di Sassari. Il progetto sta seguendo quella che è la logica iniziale, cioè abbiamo fatto una selezione con artisti più rinomati, più conosciuti e artisti più giovani in modo che si crei questo dialogo anche in ambito artistico che possa dare una risposta e anche una proposta più soddisfacente per il visitatore.